scrigno scrigno dei ricordi compagna di giochi lontani fra risate argentine e lacrime ingenue scrigno dei segreti fra i meandri di una vita ondulata da cadute e risalite scrigno di sogni ancora resistenti che ci tengono in vita apro lo scrigno e trovo occhi verdi brillanti scruto in fondo agli occhi e incontro un sorriso leale vado oltre il sorriso e sento un cuore che pulsa tocco quel cuore grundante e mi bagno le dita di amore fraterno prendo tra le mani quell'amore e riconosco improvvisamente l'altra vera madre di mia figlia grazie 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 grazie